Questa mattina alle 8 dal piazzale della ditta Battistuzzi di Conegliano è partito un pullman diretto in Polonia per accogliere e trasportare un gruppo di rifugiati ucraini in fuga dalla guerra. L'idea di questo viaggio nasce appena qualche giorno fa, quando un dipendente della ristorazione Ottaviana chiede alla famiglia Franceschette, titolare dell'azienda, qualche giorno di ferie per andare a prendere i parenti della moglie ucraina e portarli in Veneto. Stefania Franceschette, insieme al padre e al fratello, decide di fare qualcosa in più e di dare un aiuto ulteriore. Lui mi ha detto che aveva trovato un furgone con 7 posti e poteva portare solo 7 persone. Allora ho detto: Luca, magari se ci informiamo, proviamo a fare una cosa un po' più grande, e siamo riusciti a trovare una corriera, che abbiamo contattato Battistuzzi. Adriano Battistuzzi e il figlio Vito mettono a disposizione un pullman in queste ore diretto in Polonia. Inizialmente si era pensato ad un mezzo da 30 posti, ma le notizie che arrivano dai confini ucraini parlano di una grave emergenza umanitaria, e così Battistuzzi decide di far partire un pullman con 85 posti, sul quale viaggiano Vito insieme ad Elena e Max, due cittadini ucraini da anni in Italia, che sperano di raggiungere e portare in salvo i loro familiari. La prima tappa sarà Cracovia, ma è possibile che si decida di proseguire oltre. Da lì arrivano dei profughi perché sono a 200 km dalla frontiera, ma potremmo avvicinarsi fino a Semil o Rzeszów, che sono a ridosso della frontiera, quella più diretta verso Leopoli, e trovare delle esigenze molto più importanti. E quindi abbiamo deciso che non avremmo lasciato a piedi nessuno nel limite delle nostre possibilità. La famiglia Franceschette, che ha contribuito alle spese per il viaggio, ha messo a disposizione anche beni di prima necessità destinati alle popolazioni in fuga. Gli abbiamo caricato anche dei viveri, ovviamente non deperibili. Durante il viaggio il pullman ha fatto una sosta all'area di servizio Rosenberg in Austria, dove ai passeggeri, una volta capito che si trattava di persone dirette per aiutare i profughi ucraini, è stato offerto il pranzo. L'arrivo in Polonia è previsto per le 3 di questa notte. Quando tutti i posti sul pullman saranno occupati, il mezzo riprenderà la strada verso l'Italia. Noi abbiamo dato disponibilità di fare questo punto di raccolta, questo meeting point qui della nostra sede, anche se la capienza è quella che è, in modo tale che quelli che si sono già organizzati con i loro familiari vengono a prenderli qui. L'appello che facciamo noi è quello di cercare disponibilità da parte di residenti qui nel nostro territorio di ospitare queste famiglie. Ma questo potrebbe non essere l'unico viaggio. Ci chiederanno di arrivare qui e tornare su a fare altre tradotte, altre navette. Ci sono anche altre persone, per esempio oggi ero con un amico, Piero Garbellotto, e anche lui farà fare un viaggio, un altro lo fa, so, Battistuzzi, a nome suo, per cui insomma c'è una serie di situazioni per le quali partirà un tam tam, ma spontaneo.